Scusa ma... Hai visto dove ci ho arrivato? E non ancora... Cavolo... Che scassi di rimanere la soviera? ... Bu... ... ... Ah Bellissimo E' balestra Ha comprato la bicicletta da strada Un ignorante Lui Ste robe qui E come lo fanno a gasare Oh Sti drometti qui Sti drometti qui Sti drometti qui sono impegnativi E Allora Bello Bello Non c'è che dire Bello, bello, bello Qua ci vuole Il fara marrone ci vuole Il fara marrone ci vuole Sembrava Ragazzi La mia scotta Ah Bardati come Botto ciclisti da cross Ma la vacca è che Guarda Eh Qui Non è tecnico Qui è trial Non la faccia Sì, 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 sì. spettacolare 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 se devo essere sincero è la mia Oh